No libro, a te i vagnoni, cubetti speranze, castani ori e ori chiusi tra la stanza tua, no consiglio ti doco per i festi a Natale, fatti dai sempre libri come regalo. Vi c'è no libro, sai, e no compagno vero, e lo tempo per la lettura è solo no guadagno. No libro, è di una mamma eppure una tata, che non ci vogliono che ti lassano la mano. No libro, è di come una sorta di lavoro buono, che manco di noi due ne e ti metti le ali. Tu apri no libro e zicchi no viaggio, e tutta una volta attacchi a Parigi o sopra un'arena. No libro, ti pari roba di niente, ma quando lo chiudi ti senti più ricco. Ah, quanti cosi ti insegnano libro, e quanti stori do ti puoi sconnere. So stori d'amore, di pace e di guerra. E allora capisci che sopra sta terra, non sii proprio solo come uno cane, ma sinti parti di l'umanità intera. Poi sono li libri di lo tempo passato, do parlano le voci di tanta cristiane. Sono tu voci di cipinidea e luttato, e solo ti la morti è stato firmato. So voci calucolano ancora più forti, ma più che parlano ti pigliano allo cuore. Tu senti sempre, e non li scordanno mai, che a qui di cristiani hanno luttato pure pittei. E così ti dico, tanta piddicere, non la sacco ti pigliano in giro. E quando ti volono città obbedienti, tu tieni sempre sti parole a mente. Chi li egi libri, e chi forti divienti. E non ti piglia paura di tempesti e niente. Non sono catene, che ti posso non tortigliai. Picceli libri, la libertà ti può non dare. Abbiamo sbagliato un po' tipo. Abbiamo sbagliato un po' tipo.